Volevo sottoporle anzitutto quella della istituzione del reato di disastro bancario. Come esistono del disastro ambientale o altro tipo, in questo caso chi ha provocato dei danni ingentissimi al Paese dovrebbe risponderne in maniera proporzionale al danno provocato. Non saranno certo i dipendenti a dover pagare con il loro lavoro i danni causati da altri e che hanno messo in ginocchio l'economia di una regione. Già, richiesta di disastro bancario per una regione, la nostra, che continua a soffrire dopo il crack BPV e Veneto Banca e l'entrata in scena di Intesa. E lo scenario che si profila in vista dell'approvazione del decreto Salva Banche non è per nulla roseo. Secondo la CISL, Banca Intesa sarebbe l'unica via d'uscita per evitare una vera e propria catastrofe economica per il nostro Veneto. Questa entrata in scena di Banca Intesa sta preoccupando molto soprattutto gli azionisti. Non parlano di una mossa vantaggiosa, tutt'altro. Beh, sicuramente per quanto riguarda gli azionisti sono penalizzati perché la procedura di liquidazione non li vede sicuramente favoriti in questo. Chiariamo subito una cosa: in caso di fallimento delle due venete, oltre all'effetto immediato sull'occupazione bancaria e quindi alla perdita di 10.000 posti di lavoro del settore bancario, ci sono circa 120.000 imprese, 200.000 famiglie che si sarebbero trovate costrette a restituire immediatamente i crediti ricevuti, pari circa a 30 miliardi. Si tratta di uno scenario assolutamente improponibile. Senza contare che il numero di lavoratori che potranno essere lasciati a casa è di gran lunga superiore ai 3.900 di cui si è sempre parlato. C'è un rischio per oltre 1.000 colleghi che sono i dipendenti di quelle società partecipate dalle due venete che però non rientrano nel perimetro della liquidazione coatta amministrativa. La sensazione in ogni caso è quella di avere un cappio al collo e la sensazione è avvertita giorno dopo giorno da tante, troppe persone.